Noi abbiamo due possibilità, quella di essere giusti e quindi prendere in considerazione il volere dei veneti, che è quello che ha riconosciuto Fratelli d'Italia al 32%, le politiche al 37% l'europeo, o essere generosi e dare al nostro alleato la possibilità di fare ciò che i numeri direbbero che spetta a Fratelli d'Italia. Ma questo in un'ottica generale del buon governo del centrodestra in tutta Italia, credo che i nostri leader sapranno trovare sicuramente la formula migliore. Noi siamo pronti. Essere giusti o essere generosi? Questo è il dilemma del partito della Premier mentre scorre un nuovo fine settimana senza l'ufficialità sul candidato presidente per il centrodestra, annuncio che slitta di giorno in giorno, di ora in ora, con le dichiarazioni dei colonnelli meloniani che fanno intendere che una parola definitiva ancora non c'è. All'inaugurazione della Casa del Made in Italy a Padova, lo stesso ministro Urso sembra prendere tempo dopo aver definito Fratelli d'Italia partito guida. Vedremo quale sarà il nome migliore non solo per la campagna elettorale, ma soprattutto per governare questa regione. E quel vedremo in questa fase fa la differenza con la Lega che sta organizzando un grande evento al Palageox, anche se un'ora e una data certa ancora non ci sono. Usa una metafora calcistica Luca De Carlo. Potrei parafrasare Bosco e dire che rigore è quando arbitro fischia, quindi le ricostruzioni di questi giorni erano ricostruzioni giornalistiche, ciascuno fa il proprio lavoro, ma in concreto c'era un lavoro del centrodestra del tavolo, perché non è facile dopo 15 anni di Zaia trovare un candidato e trovare un accordo su un candidato. Non la si sta tirando un po' troppo per le lunghe? Credo che sia la volata lunga. Intanto, alla festa di fine vendemmia a San Polo di Piave, dove l'establishment del centrodestra è presente in massa, sorrisi e strette di mano si sprecano, atteso anche Alberto Stefani, impegnato però in contemporanea su altri fronti, nel Veronese, e tra le vigne a suonare la sveglia, quasi un allarme, è il capogruppo leghista in regione. Stiamo aspettando ancora il nome, la certezza, noi contiamo che sia Alberto Stefani che venga confermato come candidato presidente della nostra regione, e è stato rimandato ancora la settimana prossima e adesso continuo a dire che è tardi, dobbiamo avere questo nome, dobbiamo correre. Se, come ormai certo ai più, alla fine l'opzione sarà Alberto Stefani, attuale segretario del Carroccio, per la Lega si aprirà la fase del commissariamento in attesa di un nuovo congresso. Qui mi aspetto ovviamente tempi più rapidi, ma non entro l'anno prossimo. Diciamo che siamo concentrati su altro al momento. Certo. Fra poco ci sarà da presentare le liste e noi, anche per rispetto nei confronti dei veneti, dobbiamo dare il candidato presidente, dobbiamo far sapere ai veneti chi sarà il candidato di centrodestra. Non possiamo più aspettare, ripeto, è una questione di rispetto nei confronti dei veneti.